Lo spirito del porco. Porco o maiale, sono bollato. Gli uomini e la natura neanche nel nome mi hanno risparmiato. Maiale è la mia epitome e nel dirla si scivola con disgusto nella lordura dell'etame vocalico, che la lingua impastoia nel gorgo della parola, che i suoni struzza e ingoia. Ebbene, esprime porco la mia greve e grezza natura, con quel cozzo consonatico ispido, crudo e stridente, senza luce di redenzione, che costituisce la mia patente d'abrutimento ed abiezione. I versi che emetto all'udito son rozzi, storpi e sgraziati, ebbene, si dicono grugnito. Ingozzarmi, non ho altri talenti. Sono grasso, sporco e ingordo. Ho ruvido il pelo, guasti i denti. Son brutto, puzzolente, stupido. Eppure, tra tutti gli animali, ho il dono o il castigo in sorte di presagire il mio destino. Quando con i loro pugnali per scannarmi arrivano, grossolana è anche la mia morte. Alle prime opache luci del giorno, il mio grido acutissimo a distesa riempie l'aia e i cortili d'intorno. Invade ogni confine, gonfia l'aria della stupefatta attesa della notte senza fine, di quel solenne stupore che ci afferra, del dolore delle creature della terra. Allora, improvviso, umanissimo, il mio urlo si alza all'infinito come un falco nobile e forte e vola libero, lieve, altissimo, incontro alla morte, finalmente spirito.